cucinare di giorno. Laveranno il sguardo della croce, si chiede per considerare umile e segreta le immagini del suo ambito riposo. Chiocciola innominabile, risonante desolazione di marmo, cuore tenebroso silenzio, si scambieranno le tue viscere celle. Lì, dimora cittadino d'Egitto, il tormento delle mie notti. Palpebre di pietra che la sua spiaggia per figlia alza contro il mio trono. Lì, stabili sogni allungati di vite, i miei sogni entrano nella vita. O sogni in cui non sono più il Signore. Lasciate, per sedere
lo ricordici, affinché tu la vomiti del cuore e sia soltanto la figlia della mia. Il toro venne dal mare. Fulmo, fluente, lo si vedeva salire per la prateria. Come le navi egizie che portano il sale, no, le bende profane. Fulvo e furente, lo si vedeva salire per la prateria, come le navi egizie che portano i missali, le bende profumate. Lei era già nella vacca luminosa.
testa rossa. Prepararvi la tua forza. È necessario che stia di pietra. Perché non andassi in frattura il mio centro. Ariadna, mi vide mentre mi rinchiudevano. Le donne non sanno guardare. Solo vedono il loro sogno. Re! Thank you.
in immagini di immagini. Altissimi specchi! Allora, pensai di essere il capo. Anzi, un dio. E danzai per il labirinto con le mie immagini. Danzai come un bimbo mostruoso, padre di se stesso. Danzai come un dio mostruoso. D'improvviso mi fermai. Tra le immagini avevo scorto delle immagini che non danzavano con me, che non mi ubbidivano. La mai. E la
in questo tempo. Bevi sto molto. Fanciulle e sette di voi è necessario
dice Ateniese, naturalmente. Chi sei tu che scagli la pace e la freccia contro di me a pochi passi dalla morte? Teseo, colui che uccide, dal primo sguardo si vede come ti somiglia la tua volontà. Non mi piace così. La tua presenza altera l'ordine sacro, introduce lo sconcerto che nel sacrificio lo rompe. Non mi piace così. Mario, vorrei sapere quanto le tue parole riflettono il mio pensiero. Arianna, persino lei noi ci somigliamo. Arianna, lei è il vertice in cui le nostre due linee reali convergono. Un sensato bramato vasto del mio cavolo, morirai tremando. Solo uomini a sostegno del trono.
come nel suo comico silenzio. Passeggerà con le braccia incrociate sul petto o parlerà con il fratello suo. Cose di donna, il tuo comico.
liberi. Ma no, per la sua morte. Per buio, aspetta. Verrà dimenticato.